sono Francesca dal Cero. Ciao, sono Davide dal Cero dell'azienda Tenuta Forte Giacobbe. E questa è Ronca Monte Calvarina. È l'unità geografica più grande in termini di vastità di territorio, ma è anche la più piccola in termini di ettari di vigneto. Cosa significa? Che abbiamo una biodiversità incredibile, vigneti e boschi. È un unicum molto particolare, l'esposizione è quasi tutta a sud-ovest e le altezze sono molto importanti perché ci sono vigneti che arrivano oltre i 600 metri di altezza. Fa sintesi di due sottozone già delimitate, con il Monte Crocetta ed il Monte Calvarino, che con il Monte Duello costituiscono i coni vulcanici più recenti ed evidenti del sistema Soave. Le rocce basaltiche le troviamo di solito intorno ai 100 cm e la tessitura può essere da franco argillosa o anche limosa in superficie e più argillosa in profondità. I suoli di quest'area sono tutti quindi di origine basaltica, caratterizzati da altezze e profondità molto diverse tra loro. Ne nascono dei vini unici, autentici, con una propria identità. Qui siamo in uno dei vigneti dove produciamo il nostro Runcata, il nostro Soave superiore. Infatti abbiamo scelto questo posto perché siamo ad un'altezza particolare, siamo a circa 450 metri sul livello del mare. Sono i vigneti che ha piantato mio nonno, quindi qui è dove è partita la nostra storia ed è quello che più ci rappresenta. A Corte Giacobbe produciamo due espressioni dell'unità geografica Ronca Monte Calvarina. Il primo abbiamo deciso di chiamarlo Runcata e abbiamo deciso di inserire Premier in etichetta perché per noi è il primo vino, il vino che più ci rappresenta, un vino importante, un vino nato in alta quota in un vigneto straordinario dove c'è una biodiversità incredibile, un vino con una longevità, una vastità di aromi, una complessità incredibile. Per questo abbiamo deciso di affinarlo in legno per dar maggior complessità. Il secondo vino che produciamo è il Corte Giacobbe, fresco, fragrante. Il fil rouge che unisce entrambi i nostri vini è questa croccantezza, questa bevibilità, questa voglia di bere.